2, 1, vai, 50, destra 3, vai, più 50, piena e attenzione, destra 2 in fondo, non tagliare, destra 2, non tagliare, per sinistra 3, per sinistra 3, vai, destra 3, attenzione, sinistra 3, tornante, destra 3, apre lunga, al bianco chiude, al bianco chiude sinistra 2, lunga, qua chiude, sinistra 2, lunga, lunga 20, sinistra 2, attenzione, per destra 2, attenzione, per sinistra 2, non tagliare e per destra 1, al bianco, attenzione, destra 1 sinistra 2, per attenzione, destra 2, e al palo sinistra 1, attenzione, al palo sinistra 1 20, destra 2, per destra 2, e attenzione, sinistra 1, sinistra 1 30, al bianco, attenzione, sinistra 1, per destra 1, molta attenzione destra 1, e al bianco di nuovo, destra 1, destra 1 per sinistra 2, lunga, 20, al bianco, attenzione, sinistra 1, sinistra 1 20, destra 2, lunga, attenzione, al rosso chiude, al rosso chiude eccolo destra 1 per sinistra 1, lungo, lungo alle gomme, sinistra 2 per destra 3, e attenzione, al bianco, sinistra 1, sinistra 1, eccolo qua attenzione, porta fuori, destra 2 per sinistra 2, non tagliare per destra 2, e sinistra 1, non tagliare, attenzione per destra e sinistra 2, non tagliare, non tagliare destra 3, apre, 50 sinistra 3, non tagliare, non tagliare 20 in traiettoria, e attenzione, destra 1 alle gomme eccolo qua 20 non tagliare, destra 3, in attenzione sinistra 2, sinistra 2 eccolo qua, sinistra 2 destra 2 destra 2 per sinistra 2, e attenzione non tagliare destra 2 qua giù che porta fuori questa porta fuori non tagliare e alle gomme sinistra 2 lunga, lunga destra 2 per sinistra 2 e attenzione sinistra 1 sinistra 1 destra 2 per sinistra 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 2 lunga lunga e attenzione questa è lunga destra 1 lunga qua in fondo eccola qua, questa destra 1 lunga 20 sinistra 3 50 destri e attenzione giù in fondo destra 2 attenzione vai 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 tienila giù Thomas bravo destra 2 per sinistra 2 subito sinistra 1 molta attenzione destra 2 per sinistra 2 subito sinistra 1 subito sinistra 1 per destra 2 sinistra 2 e attenzione destra 1 20 20 alle gomme sinistra 1 per destra 2 non tagliare attenzione destra 2 sinistra 2 sinistra 2 sinistra 3 vai no taglia 50 buche e attenzione alle gomme destra 1 lì alle fettucine destra 1 20 alle gomme sinistra 1 per destra 3 per destra per destra 3 e alle gomme destra 1 per sinistra 1 tienila su tienila su tienila su e tienila su sinistra 1 per destra 2 a rail sinistra 1 attenzione sinistra 1 destra sinistra e destra 2, attenzione sinistra, destra e al bianco, destra 1, molta attenzione sinistra 2 e alla pianta, attenzione, sinistra 1, chiude le gomme sinistra 2 e sinistra 1, sinistra 1, bravo destra 2, sinistra 2, destra 2, attenzione, rotta, lunga per sinistra 2, attenzione, sinistra 2 20, al muro, destra 3, non tagliare 20, sinistra 3, 20, sinistra 3 20, sinistra 2, attenzione, destra 2 che porta fuori molta attenzione, destra 2 porta fuori sinistra 2, lunga lunga calmo, lunga lunga, per destra 2, non tagliare destra 2, non tagliare abbiamo rotto qualcosa sì, sinistra 3, se la senti male destra 3, per sinistra 3 20, sinistra 3, lunga lunga sinistra 3, lunga lunga destra 3 per sinistra 3, attenzione, destra 3 e qua è il tornante col fine prova qua è il tornante col fine prova bravissimo lascetti male?